Ok ragazzi, è la finale, lotta boys! Ok! Raga, fa il culo! È la finale! È la fine di questa giornata con Phil Bells ha fatto cosa! La finale è la finale! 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 Pup, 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 pica It's going down Game changer The people in danger You're in danger The allina The people in danger Oh yes The people in danger Lost my voice Over Rock it Rock it Non-stop Alla prossima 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 Pesaro Alla prossima Alla prossima And the winner And the winner 20th anniversary Three special Alla...